ombra rossa tra me e l'aria un muro tra me e il prato un'ombra rossa che respira questo autunno in cui entrai e giaccio come un'illusione così la guancia della luna raduna l'acqua nei pugni come una fanciulla al ruscello una soltanto un'anima e bella notte e all'alba muore si perde ciò che non ami fino in fondo diventa l'ombra in amore il fantasma rotondo della casa strascelata grossa tra le scarne mura acide ammuttelite lasciamo una volta al giorno e un'altra per la morte di paura che la speranza e la sconfitta sono simili in vita